ciao benvenuti a tutti e a tutti sul canale questo sarà un video molto molto semplice mi vedete in sala e volevo mostrarvi tre piccoli acquisti che ho fatto da h&m e ci tenevo a farveli vedere anche se sono proprio tre cosine in croce infatti sarà un video presumo che durerà tre minuti forse però appunto magari possono essere spunti utili per questa primavera estate e quindi nulla vi faccio subito vedere che cosa ho preso allora oggi vi faccio questo video un po diverso dal solito vi faccio vedere direttamente dal sacchetto i miei acquisti allora ho speso di tutto 14 euro e 98 e vi faccio vedere cosa ho preso allora ho preso questo set di due magliettine era proprio un set composto da queste due magliette pagate entrambi 9 euro e 99 ho preso una taglia s e mi piacciono perché la prima magliettina è bianca con queste righine rosse molto molto estiva molto carina e mi piace un sacco e la seconda magliettina invece anche se è molto semplice molto carina bianca con tutte queste ancorette blu e anche questa la trovo molto bellina molto carina e appunto dato che costano poco se poi l'anno prossimo si fossero rovinato che insomma per la cifra che è due magliette 9 99 un affare e poi ci tengo a sottolineare che sono della linea conscious che è praticamente quella che produce le maglie 100 per 100 cotone ed è cotone appunto organico insomma è la linea diciamo naturale poi l'altra cosina che ho acquistato questa pagata 4 euro e 99 è un toppino della linea divided che è la linea diciamo più da giovani tra virgolette ho preso una taglia m ed è una canottina nera semplicissima pagata appunto 4 euro e 99 ed è un toppino semplice che in estate quando fa caldo comunque anche abbinata a una bella collana importante secondo me fa la sua figura e quindi appunto ho preso queste tre cosine qua e nulla io spero che questo piccolo haul vi abbia tenuto compagnia vi ricordo come al solito naturalmente di iscrivervi al canale attivare la campanellina e lasciare un like di supporto e nulla io vi saluto e noi ci vediamo al prossimo video ciao ciao